Previsioni per oggi. Al mattino, al nord, schiarite alternate a nubi sparse. Al centro, bel tempo con cieli sereni. Al sud, poche nubi sfilacciate con schiarite prevalenti. Nel pomeriggio, al nord, soleggiato con poche nubi. Al centro, bel tempo con cieli sereni. Al sud, bel tempo con cieli sereni. Previsioni per domani. Al mattino, al nord, nubi irregolari con locali acquazzoni. Al centro, bel tempo con cieli sereni. Al sud, soleggiato con poche nubi. Nel pomeriggio, al nord, schiarite alternate a nubi sparse. Al centro, soleggiato con poche nubi. Al sud, bel tempo con cieli sereni.